Siamo alla ripetizione di questa terza corsa. Ricordiamo che purtroppo è deceduta in pista Dream Stecca, questa figlia di Love You e Rever Le Bar del signor Emiliano Stecca. Non si ripresentano anche 3 cavalli precedentemente squalificati, il numero 3 Dante BF, l'8 Diablo GV e il 12 di Donna di Cuore VN, quindi sono in 8 al via. 1 Drum Antonio Di Nardo, 2 Davidia Natale Cintura, 4 Dolcemare Jet Roberto Ruvolo, 5 Darling Lady Fabrizio Faedi, 6 Don Salvio Jet Davide D'Antoni, seconda fila 7 Dior Alter Mattia Orlando, 9 Diottria Vincenzo Piscuoglio, 10 De Gheio Joe Mattia Ricci. Stacco della macchina, Davidia questa volta va davanti e riesce probabilmente a respingere Dolcemare Jet, poi vediamo Drum e Don Salvio Jet, curva con Davidia che mantiene il comando su Dolcemare Jet che cerca di scavarsi il posto alla corda, ma Drum serra sotto. 14,4 i primi 200 metri, alla fine deve desistere Roberto Ruvolo e ripiegare in quarta posizione, poi alla fine si getta anche di galoppo e quindi rimane in testa Davidia su 4, Drum e Jet, Don Salvio Jet. 30 e mezzo i primi 400 metri, siamo sulla seconda curva con Don Salvio Jet che accenna a spostare all'esterno, cerca di controllarlo Drum. 600 metri in 48 scarsi, ha decisamente rallentato il ritmo Natale Cintura con la figlia di Wazzail e alla fine il numero 6 di Don Salvio Jet si scopre trascinandosi De Gheio Joe all'esterno. Giro in 1-3-1, però 15-2 qui davanti alle tribune, è andato a sollecitare un po' il ritmo Davide D'Antoni con Don Salvio Jet, Davidia sempre al comando, Drum in una buona seconda posizione alla corda, poi vediamo anche il 9 di Diottria, chilometro in 1,18 appena abbondante con Don Salvio Jet che dà un severo attacco alla femmina, poi Drum che segue molto interessato il duello dei primi due, siamo a 400 metri dalla conclusione, Davidia ha respinto il primo attacco, Drum si prepara. Poi ancora De Gheio Joe, siamo a 250 metri dalla conclusione con Davidia che cerca di allungare, Drum non ha ancora la destra libera ma sempre l'opzione open stretch, ultima curva passata in 15,8, ritmo un po' blando, cerca lo stacco Davidia su Drum che sembra però avere energie più fresche, ci prova Davidia a difendersi, Drum che attacca, ultimi 50 metri ed è Drum che batte Davidia, mentre per il terzo è Diottria che coglie la piazza, quindi il triplo per Antonio Di Nardo, letteralmente scatenato stasera, stavolta con Drum che va a battere Davidia che le ha provate tutte ma sul palo riesce a mettere mezza testa davanti il figlio di Zelinder Reserve che viene a vincere per Antonio Di Nardo il triplo in serata, Gennaro Casillo al training, la scuderia quiriniana ai colori del figlio di Zelinder Reserve che viene a vincere la terza di Cesena.